Al Padre, al Figlio, allo Spirito Santo, Comincio gloria a tutto il Paradiso, Si che minebriava il dolce canto, Ciò che io vedeva mi sembiava un riso dell'universo, Perché mia ebrezza entrava per l'udire e per l'oviso. O gioia, o ineffabile allegrezza, O vita integra d'amore e di pace, O sans avrama sicura ricchezza, Dinanzi agli occhi miei le quattro face stavano accese, E quella che pria venne incominciò a farsi più vivace, E tal nella sembianza sua divenne, Qual diverrebbe Giove se lì e Marte fossero augelli E cambiassersi penne. La provvedenza che qui vi comparte, Vice ed ufficio nel beato coro, Silenzio posto via da ogni parte, Quando io udì. Se io mi trascoloro non ti meravigliar, Che dicem Dio vedrai trascolorar tutti costoro, Quelli che usurpa in terra il luogo mio, Il luogo mio, Il luogo mio, Che bacca, Nella presenza del fiol di Dio, Fatta del cimiterio mio, Cloaca, Del sangue e della puzza, Onde il perverso, Che cadde di quassù, Laggiù si placa. Di quel color che per lo sole ha perso nube, Di pigne da sera e domane, Vidio allora tutto il celco sperso, E come donna onesta, Che permane di sé sicura, E per l'altrui fallanza, Pur ascoltando timida si fane, Così Beatrice trasmutò sembianza, E tale eclissi credo che in ciel fue, Quando patì la suprema possanza, Poi procedetter le parole sue, Con voce tanto da sé trasmutata, Che la sembianza non si mutò più, Non fu la sposa di Cristo allevata, Del sangue mio, Di lì, Di quel di Cleto, Per esser ad acquisto d'oro usata, Ma per acquisto desto viver lieto, E sisto e pio, E calisto e urbano, Sparser lo sangue dopo molto fleto, Non fu nostra intenzion, Che a destra mano, Dei nostri successor, Parte sedesse, Parte dall'altra, Del popol cristiano, Né che le chiavi, Che mi fuor concesse, Divenisser signaculo, Invesillo, Che contra battezzati, Combattesse, Né che io fossi figura, Di sigillo, A privilegi, Venduti, E mendaci, Un Dio sovente arrosso, E di sfaviglio, In vesta di pastor, Lupi, Rapaci, Si veggion di quassù, Per tutti i paschi, O difesa di Dio, Perché purgiaci, Del sangue nostro, Caorsini e guaschi, S'apprecchiam di bere, O buon principio, A che vilfine convien che tu caschi, Ma l'alta provvedenza, Che concipio, Difese a Roma, La gloria del mondo, Soccorra tosto, Sicco mio concipio, E tu figliuol, Che per lo mortal pondo, Ancor giù tornerai, Apri la bocca, E non nasconder, Quel che io non nascondo.